10 5 4 3 2 1 Vai Destra 2 più Sinistra 3 meno 2 tempi stai Non stringere diventa più Occhio interno 30 Occhio Destra 2 che sale 50 sinistri Per sinistra 2 Gira sconnessa Per occhio Destra 2 meno meno sale In destra 5 meno meno Lunga lunga tieni E all'ulivo subito Inversione sinistra Attenzione sconnessa 50 Tieni sinistra Per inversione destra 20 Tieni sinistra Destra 2 più In sinistra 2 50 E inversione sinistra 50 50 E inversione destra Aiutati sempre Bravo E vai Bravo vai 70 Tieni sinistra E destra 3 meno meno Per attenzione Per attenzione Sinistra 2 Per inversione destra 70 sinistri In sinistra 4 meno lunga vai Per accancello Sinistra 3 sfiora Vai 100 Piega destra sfiora E attenzione attenzione Scicanna entra sinistra Stacca Bravo Vai 150 A rail Destra 3 sale Tieni In sinistra 3 meno Tieni In vai Destra 3 più Per Sinistra 3 meno Tieni In destra 3 più Per attenzione attenzione Al muro Sinistra 2 Stringi Stringi Vai In sinistra 4 più Vai 30 Al cartello Piega sinistra Per attenzione attenzione A botte Destra 2 Apre 100 Attenzione Tieni sinistra E Scicanna entra a destra Questa è bella stretta Vai Destra 3 più Per occhio Per occhio Destra 3 meno In vai Sinistra 4 80 Destri Sinistra 4 più Diventa 3 meno Lunga Al cartello Apre Al cartello Apre 30 Piega destra Per ritarda Sinistra 4 Due tempi Centra 50 Arrate Destra 3 meno Destra 3 più Vai Per piega destra E alla roccia Sinistra 3 Due tempi Chiudi alla fine Sfiorala alla fine Così c'è un bravo Per air rail Destra 3 meno Meno All'albero All'albero Sfiora Sinistra 3 meno Per piega sinistra In attenzione Destra 3 meno Tieni scompone In attenzione Attenzione Strettoia Sinistra 3 meno Meno Gira Destra 5 meno Lunga lunga E attenzione Attenzione A cartello Piega sinistra Per destra 2 sul ponte Sale Apri Due Per vai Sinistra 4 meno 40 che sale Piega sinistra Sfiora In occhio Destra 3 meno Per air Piri Sinistra 3 meno Meno Gira Per vai Piega destra Per air rail Sinistra 4 meno Meno Lunga lunga Sfiora alla fine In piega destra Due tempi Per attenzione Subbio destra 2 sporca sale Qua Per al cartello Sinistra 2 più Due tempi E attenzione Strettoia Tieni sinistra In destra 2 meno Meno Per sinistra 2 diventa 1 stretta Sporca 20 20 Destra 3 meno Meno Vai Sinistra 4 Per piega destra 100 E Shigan Entra a sinistra Shigan Entra a sinistra Questa è stretta Stretta Attenzione Attenzione Al muro Destra 2 più Scivola 50 Attenzione Attenzione Piega sinistra Per air rail Destra 2 Scivola tieni Per pie Sinistra 3 più Sfiora Occhiola E all'alberi Occhio Sinistra 4 Meno Meno Scivola Per sinistra 3 meno Sfiora In al ponte Destra 3 Meno Scivola Questa Scivola Per sinistra 3 Attenzione Attenzione Subito al ponte Destra 2 Tieni Scompone In sinistra 3 meno Meno Chiude Scivola In destra 3 più Sporca In occhio Sinistra 4 Più Scivola In piega Destra Per piega Sinistra Attenzione Attenzione Destra 3 più Più Scivola 3 più Più In occhio Sinistra 3 Tieni Sinistra Stringe Tieni Sinistra Stringe Per attenzione Attenzione Al ponte Destra 2 Chiude Scivola E vai 80 Bravo Così E alla cabina Sinistra 4 più Per attenzione Dopo Canne Sinistra 3 Tieni Scivola E attenzione Subito Destra 2 Lunga Gira Scivola Chiude E al cartello Occhio Sinistra 4 meno Meno Due tempi Apri Sfiora Fine Sfiora La fine E 50 50 Destri E attenzione Attenzione Piris Sinistra 3 Meno Meno Scivola Per destra 3 Sporca Occhio A questa E attenzione Attenzione Al muro Destra 3 Meno Sporca Scivola Per al palo Sinistra 4 Meno In vai A rail Sinistra 4 Lunga Lunga Tre Tempi Chiude Alla fine Questa Chiude Alla fine In destra 3 Più Sporca Per attenzione Alle piante Sinistra 3 Scivola Per al ponte Destra 3 Più Scivola Bravo E vai 70 Tieni Sinistra Attenzione Attenzione Al cartello Rivescio Subbio Destra 2 Meno Meno 50 Condosso Sinistra 2 Gira Sporca In destra 2 Meno Vai 100 Bravo Bravo Baila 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 Tien Baila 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 Grazie.